Io sono libero di dire, di fare quello che mi pare. Io sono libero di fare, di dire quello che mi pare. Sì, è vero, perché in questo momento non c'è Giuseppe Castiglia. Alla Catalla. Sono la proprietaria di Alla Catalla. Occupo la radio e nessuno mi può toccare perché sono donna. Questo scommetto che è una telefonata di protesta, perché subito gli ascoltatori di Alla Catalla sono pronti a rompermi le scatole. E quindi io rispondo subito al telefono e dico: pronto, con chi parlo? Oh, Mari Fabio, come siamo combinati in bare? Jonathan. Bare, no, dimmi ascolta, tutto, bare. scusa, tesoro, senti. Vorrei dirti che non sono Fabio. Ah, vai, Fabio, c'è la falsa, bare. Sì, c'ho promesso, bare. No. Come vai a fare di sta voce, bare? No. Ti mettisti in elastico da... No. Non ho nessun elastico. Chi t'ha fumato, bare, Niente, stamattina? Sì, c'ho poco consumato. Jonathan, Comunque, bare, sì, c'ho po' bravo, davvero. Sì, bravo imitatore, bare. C'ho po' il numero uno, sì, c'ho po' messo. Jonathan, ascolta, io ti vorrei fare convinto di una cosa. Non sono assolutamente Fabio, mi chiamo Antonella ed è un piacere conoscerti perché ti ascolto tutti i giorni, mi stai troppo simpatico. Ma stai parlando seriamente, bare? Certo, io mi chiamo Antonella. Antonella come, bare? Antonella Insabella. Vai, ti conosco, da fai le ustica. L'hai visto, male? L'hai visto? No, non credo proprio. No. Ma dico la verità, sì, c'ho pupessa. No, per niente, sono... Per fare la calalla chiesi di forza messa, mare. Oggi sono la supplente di matematica. Cattiva scuola. Sì, esatto. Io ne sono botti supplenti, ma io non sono cattiva, sono una di quelle supplenti che fa fare tutto quello che si vuole. Certo, dicono tutti di sta maniera, mare, poi ci contano i professori quando donna, e i professori poi una zicca, mare, Nicola Pali, ha finito il mondo. Non sono io, ti giuro, sono buonissima, tranquillissima e sono felice di parlare con te. Anzi, a tal proposito, ti volevo chiedere una cosa. Volevo capire se i rapporti con Allicca Mastice, insomma, si sono un po' ristabiliti. Allora, Caluccia, Allicca Mastice. Certo, come no? Allora sì, c'ho la pupetta, lo sapevo io. Mare, come ti chiami? Io mi chiamo Antonella, sempre Antonella. Mare, bello nome, mare. Se faccio una figlia femmina chiamo Antonella. Meglio di no, guarda, meglio di no. Maria Giovanna mi piaceva di più come idea. Maria Giovanna, mare, nell'idea di ora che sogno troppo perso. Però no, quando poi sarai grande, certo. Tu a capire, Antonella mi piace. Chi può sapere, mare, Allicca Mastice si visizzito, mare. Ma a proposito, tu non stavi cercando una fidanzata? Perché sai, quest'oggi sono arrivati un sacco di messaggi. No, io non sono libera e poi fra l'altro, Jonathan, capisco che Gallina Vecchia fa buon brodo, ma ho qualche anno più di te. Ma perché? Quando anni c'hai, mare? E devo farne 33, addirittura Quando? Mare, 100 anni. Come dicono quelli i dottori che dicono dica 33. Devo fare la faccio sempre cresima, mare, no? Disgraziato. Fra l'altro non sono cresimata, quindi non potrei. Perché il prete non mi voleva, non mi ha voluto. Non ti preoccupare, tanto io non c'è, manca la comunione. Non avevo dubbi, guarda. Mare, non c'è problema. Comunque Allicca Mastice si è fatto fidanzato con una Maria ragazza Pia. Tutto così. So, Maria Pia, però ascolta, tu questi giorni hai espresso la volontà di trovare una fidanzata e qui te la stanno proponendo una fidanzata. È da stamattina che ti propongono Arisa. Arisa, quella che l'anno scorso ha cantato Sincerità. Davvero? Sì, ti piace? Troppo assai, mare. Simpatica, vero? Certo, mare, chi te pesta senza fumare? Esatto. È fantastica, chi te pesta da macinatura? Chi te c'ha un cannabis in tuo DNA? Nascivo di sta maniera, mare. Troppo bella, mi piace, ma puoi presentare? Io non la conosco, però se vuoi cerco di contattare la sua casa discografica e magari riusciamo a realizzare un incontro fra te e Arisa. Fra l'altro ha cambiato look, sai, ieri sera aveva le treccine come, non so, per esempio come una che ha le treccine. Pippi Calzelunghe. Ecco, Pippi Calzelunghe. Non ti dicevo il nome. E non volevo dirlo più che altro. Sì, troppo consumata. Ma tu immagini, io che mi faccio il sito qua a Risa. Bella coppia. Ci faccio fare in CD e in omaggio ci mettiamo un bacco di gattini, Certo. Troppo bello. E io canto qui, e che cantate? E chissà, c'è un erba di casa mia. Ecco. Facciamo cover, la mia storia tra le dita, troppo bella, troppo meravigliosa. Ma senti, ma tu il Festival di Sanremo l'hai seguito? Ieri sera eri troppo impegnato a fare altre cose. Troppo spasciato, ecco, quindi consumato. Ti ricordi la Clerici che era vestita, ma non ti ricordi manco il colore del vestito? Guarda, onestamente non so manco questa Clerici, ma chi sta facendo un parcheggio? No, un parcheggio no, Antonella Clerici no. Era con Rullo Magic, ne spaccamoci. Ma questo è un tuo nuovo amico, sta tentando di rimpiazzare Allicca Mastice. Ma visto che Allicca Mastice si
zitto, mare, qualche cosa ce l'hai a fare, giusto? Non è che mi posso mettere certo. solo. Ma Mare, devi trovare la fidanzata, Jonathan. Ma non sai, mare, si sta è libera, possibilmente si ne può parare, però io c'è gente, onestamente, voglio una troppo persa come mia, io mi voglio a divertire, ma lo capisci, tu sei libera? No. Poi ti ritorno a ricordare che ho quasi 33 anni. Scusate, no, ma io te lo ricordo così tu ti rendi conto che sono un po' anzianotta per te. Vabbè, anzianotta, Mari, io c'ho 17 anni. E fra l'altro mi attaccano perché sei minorenne. Vabbè, ma io non ci conto a nudo. Sì, vabbè, lo stai raccontando a migliaia di ascoltatori, non è assolutamente il caso. Ma posso fare una domanda? Sì, dimmi. Ma Fabio Formosa che fine fici? Fabio Formosa oggi non... Lo sapevo io. No. Lo sapevo io. È colpa mia, ci dici che c'ho progresso, cosa faceva via Ustica, un taccano, lo sapevo. Tra l'altro so che te lo vuoi portare allo stadio. Mare, c'ho progresso. Bellissimo. Ma più famoso stadio, mare. Curva Per Nord. il signor Catania abbiamo da cufa, mare. Tanto è morbido, riboom, mare. Qual è il problema? Giusto. Oh, mare, se metti una canzone in mia. Veramente io avrei scelto una canzone che riguarda sempre il Festival di Sanremo ed è una canzone che è un buon auspicio per la tua vita sentimentale. Come si intitola, mare? Si intitola Se stiamo insieme, se... Mare, ma che sei scattiata? Ma che canzone è? È una canzone di buon auspicio per l'amore, non... Vabbè, non capiva. Non lo leggi, che mi pare di uno che c'è la canzone troppo bestia. Ecco, lo sapevo. Mi ha chiuso il telefono in faccia. Io che aspettavo questo momento non so da quanto tempo. Vabbè, amici, questa è Radio Studio Centrale. Ebbene sì, io ho 33 anni, quindi gallina vecchia fa buon brodo, ma qualcuno me ne dà 45 e fra un po' leggeremo anche questo SMS di questo bastardo che evidentemente non ha di meglio da fare oggi. E quindi dedico questa meravigliosa canzone alla futura fidanzata del nostro amico Jonathan, troppo besso. Quante storie ho già vissuto nella vita e quante programmate, chi lo sa, sognando ad occhi